Musica Bella a tutti ragazzi io sono Superazione e qui ci sono tre miei amici da cui faremo una partita su estinzione E parteciperà a Mikeita, a Rizza Pizza e Zici BB chiamato anche Mattia Mike vuoi dire qualcosa di questa partita come sarà? Sarà che facciamo una mega estinzione E poi? Bella Platino E poi? E facciamo una sfida io e morte di chi cade o più a terra Ok mentre a Rizza vuoi dire qualcosa? Io ce la posso così Vabbè lui è a posto così E poi c'è Mattia, Mattia tu? Io non dico nient'altro dai Andiamo mettiamo partita personalizzata vai Ecco qua ragazzi questo passato dovrebbe darci una bella trivella Fate il culo qui bastardi e noi ce la andiamo a farci Vai tutti dietro, tutti dietro, prende la trivella morta Vabbè, la prendo io Ecco Cioè, passate sulle mani e ci lascia da subito Oh ma fai dal bengale invece di roba Cioè ma tu dove cazzo stai? Come stai salito lassopro? Devi sbagliarti molto Ragazzi siamo il re delle colline noi Le colline a noi Le colline a noi Le colline a noi gli occhi AHHHHH Tommi la mano aiutami Ma dove stai? Ah mi senti fiato? Cazzo è Barsatevi adesso raga Ma io ho potenziato tutti i sinti felini Ragazzi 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 ci stanno attaccando Quando ci hanno scoperto che abbiamo gli occhi Questa collina è? E' un cazzo questa collina Sare anche tu Arrizza, arrizza ragazze Sali pure tu vieni Tutti quanti sulle colline vai Sì Un po' di più Ma noi stupiamo Mattia Vai sì Mattia Amore Mattia Guardate com'è bello No Che cazzo mi sa Sì vai Attento ragazzi mi stanno spruzzando Mi faccio Ma raga le turrette mettetele meglio Raga mi stanno sputando Nel giocchio Mi stanno sputando Nel giocchio Delle cose vere Ma raga buttatoni dentro Di tutto Soflam Soflam Non lo so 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 Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Vai muori Passando di merda Prima di prendere i soldi Mettetele Mulla Wow le abbiamo distrutti in qualche secondo Raga Oh raga qualche secondo Raga come sono belli questi fiorellini Raga Perché li distrutti in qualche secondo Oh dovete spendere 10.000 Dovete spendere 10.000 Togli un Asta io ne spendo 3.000 Io ne spendo pure io 3.000 Quella armone gigante Ora che vedo il giallo Alla gaga Vedo tutto il giallo Perché vedo il giallo E' scritto ferino Perché si vede il giallo Vedo tutto il giallo Come se mi avrebbero fatto la pipina e gli occhi Perché vedo il giallo C'è una cacata di muscoli C'è una cacata di muscoli C'è una cacata di muscoli Che dobbio vale è questo qua giallo con la siringa Volete che metto la siringa? Sì seppure Sì seppure C'è però io preferisco la cocaina C'è una cacata di muscoli Non mi dò mai vedere il giallo Ok C'è un bel giallo Ma io vedo il giallo Matero Non c'è niente Era corretto Non posso diventare altri In 먹어�o delle munizioni No No Ma raga Mancano mille Si sperata Ho messo la coratta E allora te apprendere C'è un bel giallo Io ho preso tutto per terra io Vai raga, dove ci siete voi? Arrizzare la pizza, arrizzare la pizza a potenziamento Ho arrivato un poco eh Prendete il sinterferino e la seringa raga L'ho preso, l'ho messo io il sinterferino Anche la seringa ho preso Cioè raga Ma vai tutti i due Madonna ce ne sono da tantissime ce ne sono Io quando prendo il sinterferino e la seringa dico che sono Dio Sono troppo veloce mi chiede a fare troppo Cioè questo qua mi deve fare un po' un tiro Ora vedo nero Perché ora vedo giallo? Stavi per morire mi sa eh Mi penso per io Le riflessione Guardate come è bello questo di più Guardate come sono bello Abatto I'm sexy and I know it I'm sexy and I know it non percorso percorso mi piace il m27 che qual è la metà benedetto il dmr come ci sono a vero è una figata assurda ok aspetta fatemi vedere no eh che cazzo ti sei fottuto la torretta dove cazzo vai dove cazzo vai con la torretta vai che dove cazzo vai con la torretta vedela no Mike perchè no vai Marto ma ti agita ma che cosa c'è qua vai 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 no speriamo io morta no ahahah proteggetemi schiavit proteggetemi ahahah fa nell'angolo morte morte vieni qua oh ragazzi mi addormento poco eh si stai fermo i dormi guardami giucare ahahah vai proteggetemi schiavi fate i bravi ragazzi proteggetemi raga raga mi stanno attaccando ahahah a volte un po' di nuovo la città che saranno quando si torna a rete raga le hanno disintegrate riuscire a riuscire a riuscire a riuscire a riuscire a riuscire a riuscire dai raga che sto facendo tutto io sto facendo morte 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 io devo andare morte come deve andare si si devo andare perchè dai non abbandonarmi il porto tecnici non abbandonare il torino alberai per il rai ci becchiamo mani amato non fai bastardo proteggimi non proteggimi non deve andare perchè sei andato siamo a trevola cazzo te l'ho andato ed era anche all'inlost porca puttana per il momento era anche l'inlostro cazzo è partito la connessione e poi c'è la connessione perchè abbiamo fatto fare lo sta un perdente che ha avuto paura di proteggere il suo dico perchè abbiamo rimasto in due siamo rimasti siamo rimasti va bene cgb che è se ora senti faccio chiudi il video salutiamo dai ragazzi vi è finito perchè il nostro caro amico mike se è andato a fuoco a fare in culo cioè mi ha abbandonato doveva proteggere mi ha avuto paolo e se n'è andato mentre l'unico che è stato al mio fianco è stato il grandioso e mitico arrizza la pizza va bene stavo scherzando è stato anche lui mattia ti chiami mattia eh se non mi sbaglio si si il grandissimo mattia lui è stato un caro amico lo considero un fratello lo considero va bene mattia puoi dire qualcosa puoi dire qualcosa mattia puoi dire qualcosa mattia no dai che sono se mai che è veramente un bastardo poteva almeno aspettare un'altra mezz'oretta una mezz'oretta puoi saluta youtube matti saluta tua mamma eh ciao a tutti eh ciao a tutti ciao a madre no ciao mamma ciao a madre ciao a madre vabbè vuoi fare un un vuoi fare qualcosa vuoi dire qualcosa a qualcuno che ti vedrà mmm la vita è corta meglio viverla sui videojocchi vabbè spandiamoci sui videojocchi no you porn no vita di discoteche ma su videojocchi eh dai raga prendete molto prendete molto serio la considerazione di mattia perchè l'ha detto ora e non lo dirà mai più oh no matti questo sicuramente è vero un saluto da me da superazione da mattia e da pizza che se ne è andato anche lui non so dove e anche da mickey mike se ne è dovuto scappare perchè non ha voluto proteggere il suo re e ora ne pagherà le conseguenze un saluto ciao ragazzi iscrivetevi mettete mi piace e condividete ciao un saluto ciao